non sai cosa fare. È una canzone molto ironica che mi era rimasta impressa. Ce ne due. Sì, avevo anche rivisto l'ultima riga, mi pare, la conclusione, ma mi pare che c'è nel CD. C'è. Siccome usate questa grafica per persone che vedono il doppio di me, non riesco a scritto. Sì. Sì, in realtà quella a cui ti riferisci probabilmente è quella che si intitola Un'attrice. Sì, esatto. Ed è una delle canzoni appunto del disco, per cui si racconta di un'attrice che ecco, nel fare troppo all'interno dell'idea teatrale, nel fare troppo l'attrice, poi finisce per farla troppo anche fuori. Sì, anche per accennare a qualcosa di molto ironico e poi profondamente triste, no? Perché l'ironia e la tristezza vanno al braccetto quasi sempre come arma per vincere la tristezza, poi non so quale vince di più. Un po'... Forse nessuna delle due. Eh sì, pagliacci, no? Va bene, si intitola Un'attrice. Che ho interpretato per tutta la vita. Quando mi sveglio sono Maria Rosa, quando mi corico sono Margherita. Parlo e straparlo con saturo orgoglio dei miei progetti sulla Palestina. È da 20 anni che faccio il teatro e mi vergogno di stare in cucina. Opinione, cambio di scena, battuta e regia, ogni minuto è una trasformazione, ma il vero dramma è che ho perso la via. Sono la storia di chi non esiste, e le giornate sono fantasie, e le parrucche ho attaccato le teste, che calzo come se fossero mie. Lume di autenticità, simulo il senso di queste persone, simulo al mondo la mia verità. Ho perso il filo delle emozioni, ho perso il bandolo del mio sentire, però lo cerco, non sento questione, è troppo bello non farsi capire. Quotidiano non esiste più, vesto uno specchio di pelle degli altri, e se mi guardi ci sei solo. Coi delfini del cielo. Un po' questi delfini del cielo sono un modo di evidenziare come alcune persone riescono a vedere le cose che non ci sono, no? rendono evidenti delle cose che oggettivamente non esistono. No? Allora, un po' evidenziare questa cosa significa osservare anche le parti che delle persone non sono manifeste.
Uno dei brani si intitola proprio così, Coi delfini del cielo, lo suoniamo adesso subito.
pochi secondi di percezioni, pochi secondi di primavera, pochi secondi di fotogrammi, pochi secondi fino alla pietra. Dalla finestra delle scale del palazzo si vede un altro palazzo, è una finestra in un altro palazzo dentro la quale c'è sempre un signore anziano di schiena a tutte le ore del giorno e della notte che guarda la televisione. Ecco, questo quadro qua mi ha dato un po' da pensare a tutta questa canzone che si intitola Oltre il vetro. A guardare un quadro malinconico, un racconto popolare, uscire dalla porta e trovarlo a tutte le ore, di schiena oltre quel vetro, col suo televisore, carpisce i miei pensieri e le mie immaginazioni, fantastico i suoi ieri e le sue rivoluzioni, una donna innamorata per corrergli la schiena. Un motivo per urlare, un bicchiere per la sera. E chissà quali le scelte, chissà quali percorsi l'hanno portato a vivere in quella dimensione, in questo autunno opaco, sbiadito nei colori, mi sembra familiare, sfiora i miei grigiori, si volta all'improvviso e un brivido mi investe, mi fissa intensamente dal mio televisore, mi muovo lentamente, mi giro e guardo indietro, e c'è già chi malinconico mi osserva da oltre il vetro. Mi osserva da oltre il vetro.